Ciao a tutti amici di YouTube, benvenuti in questo nuovo fantastico video dove vi voglio fare vedere come scaricare e installare Tropico 4 Golden Edition. Tropico 4 è presente nel Mac App Store al prezzo di 30,99€ e se volete vedere come si gioca, le funzioni andate sull'App Store e lo vedete. Però se volete scaricarlo gratis vi metto un link in descrizione, cliccando su esso vi partirà il programma uTorrent e aprendolo, cioè quando finirà di scaricarlo vi si aprirà appunto un file dmg dove lo dovete estrarre cliccando due volte sopra oppure aprendolo e appunto questo è il gioco. Una volta che sarà estratto il dmg uscirà il gioco. Voi dovete portarlo su applicazioni o su giochi e basta. Il procedimento finisce qua, è molto semplice. Io l'ho già portato sui miei giochi, basta aprirlo, vi faccio vedere che va. Potete vedere che qua vi chiede la chiave del prodotto, sempre la solita Feral, il procedimento è sempre quello. La chiave del prodotto però non serve, infatti si può fare gioca. Qua ci sono l'info da cambiare, la risoluzione del vostro Mac, avanzate, mettete la lingua, italiano e basta. Lo faccio partire, così vi faccio vedere che funziona. Bene, potete vedere che funziona bene. Qua si può regolare la musica, ora la tolgo perché sto facendo il video. La tastiera, tutti i comandi, la grafica e tutte le impostazioni varie. Poi possiamo vedere, cioè all'inizio vi chiederà il nome del profilo, mettete il vostro nome e poi se volete iniziare a costruire un nuovo villaggio, basta fare gioca oppure fare delle sfide. Ora esco. Bene, il video termina qua, spero che sia stato esaustivo e che il gioco vi funzionerà e vi piacerà. Un saluto da Apple Matte. Ah no, prima mettete mi piace al video, iscrivetevi e basta. Ciao a tutti ragazzi.